Sì, c'è un helicoptero E' un helicoptero E' un helicoptero Sì, di che tu? E' un helicoptero E' un helicoptero E' un bel che mi parta E' un helicoptero E' un helicoptero Sì, che tu? Perchè, che tu? E' un helicoptero Oh, che sei! E l'helicoptero E' un helicoptero Super, beh Sì, c'è un barbecchio qui è curato. E ancora un barbecchio. Il River Terras ... ... ... ... ... ... Un'oraes. ...ol'uici per la protettiva questa regione. Un'oraes. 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 E' un piacere, e' un piacere, 22 de grade, la umbra, e' un piacere, e' un piacere, 22 de grade, la umbra, e' un piacere, e' un piacere, e' un piacere. Așa e iarna. Ascolti Ascolti Panoramico Superb Superb Surfer So bad You You Grazie a tutti.